Fattigli una mano, bimbi, dalle nuove... 13 c'è meglio? Sì! Ok, ti do una mano. Fattigli una mano, ragazzi. I soliti ragazzi piccoli sono... colorati. Tanti anni fa, un giorno come oggi, gli angeli in cielo si sono uniti. Buca via! E danzando, hanno toccato il quadrigo. Poi sei scesa tra noi, regalandoci felicità e allegria. Ma poi hai sposato il giallo. E' ancora un'altra cosa, e non tutte le ciappelle riempiono.